Un gatto dato alle fiamme che non è sopravvissuto in seguito alle ustioni. Questo è l'orribile episodio di violenza accaduto a Montebelluna. Secondo quanto riferito da Mario Martignon, il proprietario del povero animale, il micio è stato ritrovato agonizzante lungo le vigne della sua proprietà con i segni evidenti della tortura. Qualcuno ha deciso di bagnare il felino con un liquido infiammabile per poi dargli fuoco. Forse una vendetta contro il proprietario, forse il gesto di uno squilibrato. Le indagini dei carabinieri forestali sono in corso. Un altro caso di maltrattamento riguarda un cane, Zeus, affettuoso e pieno di vita, la mascotta amatissima di una famiglia di Onè di Fonte. L'animale è stato ucciso da un centinaio di pallini che gli sono stati sparati con un fucile da caccia. Un gesto ignobile e chi ha sparato deve pagare. Chi ha colpito Zeus l'ha abbandonato gettandolo in un fosso ancora agonizzante senza allertare nessuno. Abbiamo portato subito dal veterinario, ma ovviamente non c'era più niente da fare. Ora è solo bruttissimo il ricordo e il pensiero di quanto ho sofferto. E sì, anche perché è impossibile che sia stato scambiato per qualcos'altro. I spari si vedono che sono stati presi da vicino e lui era abbastanza grande, bianco e grigio, quindi non era confondibile. I colpi sono stati sparati da vicino, impossibile pensare si sia trattato di un gesto accidentale. Gesti ignobili che vanno a colpire animali indifesi e che segnano indelebilmente anche i loro proprietari. Questo cacciatore non si rende conto quanto male ha fatto la nostra famiglia. Zeus era uno di noi.